Si c'è il giorno del matrimonio debba essere il più felice della vostra vita, un giorno da conservare, a cui guardare con affetto, magari con le lacrime agli occhi quando si sfoglia. L'album delle foto anni dopo. Anche per mi doveva essere così, fino a quando non lo è stato, perché lasciateci. Enam dica qualcosa c'è ancora mi fa tremare lo stomaco, la mia fidanzata, la donna con cui avrei dovuto passare il resto della mia vita, mi ha tradito, e non in un momento qualsiasi della nostra relazione. No, lo ha fatto durante il nostro dannato matrimonio. Sì, avete sentito bene, non sto parlando di una relazione di mesi prima o di una scappatella venuta dopo c'è la fase della luna di miele era svanita. Voglio dire che mi ha tradito proprio nel giorno in cui mi sono presentato davanti a tutti i nostri amici e familiari, promettendo di amarla fino al giorno della mia morte. Ma prima di tuffarmi in questo pasticcio, perché credetemi, è una storia incredibile. Lasciatemi far un passo indietro. Non sono sempre stato così, seduto qui a chiedermi come ho potuto essere un completo idiota. No, fino a poco tempo Eva era un uomo come tanti, soddisfatto delle cose semplici della vita, e convinto di aver finalmente trovato la mia persona per sempre. Mi chiamo Steve, e sono sempre stato un tipo piuttosto squieto, sono cresciuto in una piccola città dove tutti conoscevano gli affari degli altri, il c'è stato sia una benedizione che una maledizione. Non era un atleta modello o uno studente modello, ma mi lasciavo bene. Ho frequentato l'università locale, mi sono laureato in qualcosa di pratico, affari niente di appariscente, e ho trovato un lavoro decente nel marketing. Non era la carriera più eccitante, ma pagava le bollette ed ero bravo. Avevo alcuni amici intimi, una famiglia che mi sosteneva, e, per la maggior parte, la vita andava bene. Non era il tipo che andava a caccia di ragazze o che faceva festa ogni fine settimana. No, ero più concentrato sulla ricerca di una persona con cui potermi sistemare, con cui costruire una vita, e pensavo di averla trovata in Rachel. Rachel, il solo pronunciare il suo nome mi faceva sorridere, era il tipo di donna che poteva far girare la testa anche solo entrando in una stanza. Capelli lunghi e scuri che le cadevano a onde lungo la schiena, occhi che brillavano con un misto di malizia e intelligenza, e una risata, Dio quella risata, che poteva farti dimenticare tutte le preoccupazioni. Ci siamo conosciuti grazie a un amico comune a una festa, una di quelle tipiche situazioni di incontro. Lo ricordo come se fosse ieri, indossava un vestito rosso che le stava stretto in tutti i modi, mettendo in mostra le sue curve, e aveva un aura che ti attirava. Non era l'unico ragazzo a quella festa a cercare di attirare la sua attenzione, ma in qualche modo fu io, quello con cui scelse di parlare. Siamo entrate subito in sintonia, come se ci conoscessimo da sempre. Era intelligente, divertente, e aveva questo modo di farti sentire come se fosse l'unica persona nella stanza. Passamo l'intera serata a parlare, a ridere, e alla fine della serata ero già innamorato. Non potevo credere alla mia fortuna. Un ragazzo come mi era finito con una persona come lei. Nelle settimane successive iniziamo a frequentarci, e non passò molto tempo prima che mi innamorassi di lei. Mi faceva sentire vivo,
come se potessi conquistare il mondo finché lei era il mio fianco. Non ero mai stato così sicuro di qualcosa in vita mia. La relazione non era perfetta, nessuna relazione lo è. Abbiamo avuto i nostri alti e bassi, i nostri litigi e le nostre riappacificazioni, ma quale? Coppiano liha? Ogni volta che litigavamo, non durava mai molto. Aveva questo modo di calmarmi, di farmi vedere le cose dal suo punto di vista, e questo mi piaceva di lei. Amavo tutto di lei. E dopo 2 anni di frequentazione, sapevo di voler passare il resto della mia vita con lei. Così, ho fatto quello che avrebbe fatto qualsiasi ragazzo innamorato. Ho comprato un anello, ho pianificato la proposta perfetta, e al momento giusto mi sono inginocchiato. E le ho chiesto di sposarmi, ero terrorizzata che dicesse di no. Voglio dire, avrebbe potuto avere chiunque, no? Ma non l'ha fatto, ha detto sì. Quel momento è stato il più felice della mia vita. Ricordo il modo in cui i suoi occhi si riempirono di lacrime, il modo in cui mi sorrise come se fossi l'unica cosa che contava. Sembrava l'inizio di qualcosa di straordinario, come se tutti i pezzi della mia vita stessero finalmente andando al loro posto. I mesi che hanno preceduto il matrimonio sono stati un turbinio di pianificazione e preparazione. Eravamo una di quelle coppie che facevano tutto insieme, scegliere il luogo, scegliere i fiori, persino scrivere le nostre promesse. È stato stressante, certo, ma lo abbiamo affrontato come una squadra. O almeno, questo è quello che pensavo. Avrei dovuto notare le piccole cose, come ha iniziato a tornare a casa più tardi dalle riunioni di lavoro, come si metteva sulla difensiva quando le chiedevo della sua giornata, come sembrava distante a volte, come se la sua mente fosse altrove. Ma le ho ignorate. Ero così preso dall'eccitazione di sposare la donna dei miei sogni che ho ignorato ogni bandiera rosa che mi sventolava in faccia. Così eravamo lì. A pochi giorni del grande giorno. I miei erano entusiasti, la sua famiglia era al 7° cielo, e i nostri amici erano tutti pronti a festeggiare. Ero nervoso, certo, ma soprattutto ero pronto. Pronto a diventare suo marito, a creare una famiglia, a costruire una vita con questa donna. Che pensavo fosse la mia anima gemella. Il giorno del matrimonio è iniziato come una favola. Il sole splendeva, gli uccelli cantavano, era una di quelle giornate estive perfette che ti fanno credere che tutto sia giusto nel mondo. I miei nervi erano entrati presto in azione, ma erano quelli buoni, quelli che ti fanno emozionare piuttosto che spaventare. Ero circonata da amici e familiari, tutti lì per celebrare quello che doveva essere il giorno più bello della mia vita. Rachel era splendida, come se fosse uscita da una rivista per sposi. Il suo abito era un mix perfetto di eleganza e semplicità, abbracciava il suo corpo in tutti i punti giusti, e quando ha percorso la navata giuro che il mio cuore ha battuto un colpo. Era il mio sogno che si realizzava, e quando mi raggiunse all'altare, pensai che nulla al mondo avrebbe potuto rovinare questo giorno. La cerimonia si è svolta senza intoppi. Ci siamo scambiati le promesse, abbiamo infilato gli anelli al dito, e quando l'officiante ci ha dichiarato marito e moglie, ho sentito un'ondata di felicità che mi ha investito. Ci siamo baciati,
e la folla scoppiata in un applauso. Sembrava un momento sospeso nel tempo che avrei conservato per sempre. Il ricevimento è stato altrettanto perfetto, almeno all'inizio. Avevamo affittato un locale affascinante e rusticcio appena fuori città. Era uno di quei posti contrafi di legno, luci a corda, e un'atmosfera che faceva sentire tutti a casa. Il cibo era ottimo, le bevande scorrevano a fiumi, e il DJ ha fatto ballare tutti. È stato tutto quello che avevamo pianificato, e anche di più. Il nostro ospite per la serata era un ragazzo di nome Mark, il proprietario del locale. Mark era un uomo alto con le spalle larghe, sulla trentina, con un sorriso amichevole. E un modo di parlare che faceva sentire tutti benvenuti. Mi aveva aiutato molto durante il processo di pianificazione e avevo avuto modo di conoscerlo un po'. Sembrava una persona per bene, il tipo che sapeva come gestire un posto come questo. E far procedere le cose senza intoppi, ma c'era qualcosa in lui a cui non avevo prestato molta attenzione prima, qualcosa nel modo in cui guardava Rachel che, col senno di poi, avrebbe dovuto far scattare un campanello dall'arme. Era circa la metà del banquetto, quando notai qualcosa di strano. Rachel si era mescolata. Agli ospiti, ridendo e divertendosi, ma poi la vidi allontanarsi dalla folla. Si ammossa velocemente, quasi come se non volesse essere vista, ed scomparsa in una delle stanze laterali. Ho pensato che forse aveva solo bisogno di un momento per sé, i matrimoni possono essere travolgenti dopo tutto. Ma poi, neanche un minuto dopo, Enam di Marcella seguiva. Non è stato molto discreto, e qualcosa nella mia pancia si è stretto. All'inizio cercai di non pensarci, dicendomi che ero solo paranoica, ma con il passare dei minuti, la sensazione non fece peggiorare, erano passati 15 minuti e nessuno dei due era tornato. Non riuscivo a concentrarmi su nient'altro, le conversazioni intorno a me si confondevano in un rumore di fondo, mentre la mia mente correva a caccia di possibilità. Alla fine non ce la feci più, dovevo sapere cosa stava succedendo. Mi congetai dal tavolo e mi diresi verso la stanza dove li avevo visti sparire. Avvicinandomi mi accorsi che la porta era chiusa. Mi avvicinai alla maniglia, ma qualcosa mi fece fermare. Fu allora che lo senti, strani, suoni ovatati provenienti da dietro la porta. Il cuore cominciò a battere nel petto. Sapevo che qualcosa non andava, la porta era fragile. Una di quelle economiche che probabilmente potevi buttare giù a calci se ne avevi bisogno. Non l'ho presa a calci, ma ci ho sbattuto contro la spalla, con forza, e ha ceduto con un forte scricchiolio, quello che ho visto dall'altra parte di quella porta. E qualcosa che non dimenticherò mai, c'era Rachel, la mia nuova moglie che stava scopando con Mark, erano così presi da quello che stavano facendo che all'inizio non mi notarono nemmeno. Ma quando finalmente lo fecero, l'espressione sui loro volti fu di puro shock, e forse anche un po' di paura. Rimasi congelata sul posto, fissando la scena di fronte a me. Con la mente che faticava a elaborare ciò che stavo vedendo. Non doveva succedere, non qui, non ora, non con lui. Mi sembrava che tutto il mio mondo fosse stato capovolto. La donna che amavo, la donna con cui avevo appena promesso di passare il resto della mia vita,
mi stava tradendo il giorno del nostro matrimonio. E con il fottuto padrone di casa, per giunta. Mi riboli il sangue, e, senza nemmeno pensarci, mi avvicinai a loro e diedi a Mark uno schiaffo. In faccia così forte da farlo inciampare. Il suono, riesce gia nella piccola stanza, in netto contrasto con il che avevo in esta fottuta puttana, sputaya Rachel, con la voce che mi tremava per la rabbia e l'incredulità. Lei si limitò a avvisarmi, con il viso pallido, e gli occhi spalancati da un misto di shock. E qualcos'altro, forse rimpianto, forse paura, forse niente. Non mi importava cosa provasse in quel momento. Sapevo solo che tutto quello che pensavo ci fosse tra noi era una bugia. Le afferrai entrambi per le braccia, li trascinai in piedi e li trascinai fuori dalla stanza. Non opposero resistenza, erano troppo storditi per far altro che seguirmi. Per tutto il tempo la mia mente fu un turbinio di emozioni, ma la rabbia era in primo piano. Come aveva potuto farmi questo? Come ho potuto essere così cieco? Abbiamo fatto irruzione nella sala principale, dove i nostri ospiti si stavano ancora godendo il ricevimento, completamente ignari di ciò che era appena accaduto. Ma non durò a lungo. Nel momento in cui lanciai Mark e Rachel in mezzo alla folla, la sala si ammutali. Tutti gli occhi erano puntati su di noi, sul disordine che era appena diventato la mia vita. E tutto, annunciai, con voce forte e chiara, squarciando il silenzio attonito. Il matrimonio è finito, andate tutti a casa. Gli invitati mi guardarono a bocca aperta, senza sapere se si trattasse di uno scherzo di cattivo gusto, ma l'espressione del mio viso diceva il contrario. Senza dire un'altra parola, mi voltai sui tacci e mi ne andai, lasciandomi alle spalle. I sussulti e il naufragio di quello che avrebbe dovuto essere il giorno più felice della mia vita. Il viaggio di ritorno in taxi è stato confuso, ricordo a malapena di aver dato all'autista il mio indirizzo e persino il percorso che abbiamo fatto. La mia mente era bloccata al reply, con i flash di ciò che avevo appena visto, di ciò che avevo appena fatto. Lo shock stava iniziando a svanire, sostituito da una rabbia fredda e bollente che si era depositata nelle mie viscere. Quando ci fermammo davanti a casa mia, sapevo con certezza una cosa. Era finita. Non c'era modo di tornare indietro. Gettai dei soldi all'autista e scesi dal taxi inciampando, con gambi che sembravano fatti di piombo. La casa inciombeva davanti a mi un tempo simbolo del nostro futuro insieme, ora solo un promemoria di quanto fosse stata completamente presa in giro. Mi avvicinai alla porta, feci un respiro profondo et entrai. La quiete era soffocante, ma era un gradito cambiamento rispetto al che mi ero appena lasciata alle spalle. Non persi tempo. Appena varcata la porta, mi diretti subito verso la camera da letto, dove tutte le succose erano ordinatamente disposte come se nulla fosse cambiato, ma tutto era cambiato. La vista dei suoi vestiti appesi nell'armadio e delle sue scarpe allineate al muro mi fece ribollire il sangue. Questa non era più casa sua e non lo sarebbe mai più stata. Afferrai ogni peso della sua roba che riuscii a trovare e cominciai a gettarlo nel corridoglio. Vestiti, scarpe, trucchi, gioielli, tutto andava via.
Non mi importava cosa stavo gettando o quanto costasse, volevo solo che fosse tutto fuori. Quando la camera da letto fuscombra, passai al bagno, mettendo i suoi articoli da toeletta in una scatola. Anche le piccole cose che aveva lasciato sparse per il suo giorno non sfuggirono alla mia ira. Era come eliminare ogni traccia di lei dalla mia vita. Quando ebbi finito, rimasi lì per un momento, circondato dal disordine che avevo fatto, ma non era abbastanza, non ancora. Trascinai tutto alla porta di ingresso e buttai tutto fuori. I suoi vestiti cadero sul prato, le sue scarpe si sparsero sul marciapiede. Non mi importava che avesse visto. Diavolo, volevo che la gente vedesse, per sapere esattamente che tipo di persona fosse. Tuttavia, non avevo intenzione di correre alcun rischio. Il pensiero che tornasse qui, cercando di intrufolarsi di nuovo nella mia vita, mi faceva accaponar la pelle, così feci l'unica cosa logica, presi il telefono e chiamai un servizio. Tutto far. Non ho dovuto nemmeno pensarci, ho semplicemente scrollato i miei contatti, ho trovato il numero. E l'ho composto. Il tizio, o altro capo, era educato, professionale, e non aveva idea del casino in cui si stava cacciando, ma non era necessario che lo sapesse. Gli dissi solo che dovevo cambiare le serrature, e che dovevo farlo oggi, deve aver percepito l'urgenza nella mia voce, perché mi ha assicurato che avrebbero mandato qualcuno entro poche riattacciai, camminando per il soggiorno, sentendomi come un animale in gabbia in attesa che qualcosa si rompesse. Quando finalmente arrivò il tuttofare, dovevo avere l'aspetto di un pazzo, ancora in abito da sposa, ma senza la gioia e l'eccitazione che uno sposo dovrebbe avere. Il tipo non fece domande, e io non offrì spiegazioni. Si mise semplicemente al lavoro, scambiando le serrature come se fosse un qualsiasi altro giorno di lavoro. Non ci volle molto, forse un'ora, e quando ebbe finito lo paga in contanti, gli diedi una buona mancia e lo guardai allontanarsi. C'era qualcosa di definitivo nel suono di quel furgone che usciva dal mio vialetto. Come l'ultimo chiodo nella barra di quello che eravamo stati io e Rachel. Qualche ora dopo, quando finalmente Rachel si presentò, il sole stava per tramontar, deve aver capito che qualcosa non andava quando ha visto tutta la sua roba sparsa sul prato. Ero seduto sul divano quando la senti battere alla porta, urlando il mio nome. Non mi affrettai a rispondere, lasciai che la sua rabbia crescesse finché non fu pronto. Quando finalmente aprì la porta, lei era lì in piedi, con la faccia rossa e gli occhi selvaggi, come se avessi appena vissuto una guerra, che diavolo hai fatto con la mia roba? Urlò, la sua voce mi dava sui nervi. La fissai per un lungo momento, lasciando che il silenzio rimanesse sospeso tra noi. Poi mi avvicinai, abbastanza da permetterle di sentirmi chiaramente. Vai all'inferno, dissi, con voce bassa e fredda. L'espressione sul suo volto era impagabile, come se non riuscissi a credere a ciò che stava sentendo, ma non ero dell'umore giusto per discutere. Le sbatei la porta in faccia e la chiusi a chiave, facendo scorrere il nuovo catenaccio con un clic soddisfacente. Per la prima volta quel giorno mi sentivo in grado di respirare. Tornai in salotto, presi una birra dal frigorifero e mi sdraiai sul divano.
Il telecomando della televisione era appoggiato sul tavolino, così lo raccolsi, sfogliando. I canali finché non trovai qualcosa di insignificante da guardare. Tuttavia, non prestavo molta attenzione allo schermo. La mia mente ronzava ancora di rabbia, ma c'era anche uno strano senso di sollievo. Come se mi fosse tolto un peso dalle spalle. Bevi un lungo sorso di birra, lasciando che il liquido freddo lavasse via un po' di amarezza. Sì, ero incazzato. Incazzato con lei, incazzato con me stesso, incazzato con tutta la situazione del caso. Ma per il momento volevo solo riprendere fiato, sedermi nella quiete della mia casa C. Finalmente era di nuovo mia e capire cosa diavolo avrei fatto dopo. Sono sempre stato un tipo piuttosto calmo. Sai, il tipo che mantiene la calma, che non lascia che le cose guili entrino troppo nel cuore. Ma dopo tutto quello che è successo, trovare Rachel che si scopava il padrone di casa. Il giorno del nostro matrimonio, buttarla fuori di casa come se fosse spazzatura di ieri. Ho sentito questo prurito, questo bisogno impellente di far qualcosa, qualsiasi cosa. Per scrollarmi di dosso la rabbia e la frustrazione che mi ribollivano dentro. Stare a casa, circondata dai ricordi di ciò che sarebbe dovuto essere, non era sufficiente. Avevo bisogno di una fuga, di uno sfogo, di qualcosa che mi ricordasse che ero ancora vivo e non solo un fesso che si era fatto fregare. In quel momento, squillò il mio telefono. Era un mio amico, Dave, uno dei miei più cari amici e uno che era presente al matrimonio. Per assistere a tutto il disastro. Dave il tipo di persona che ha sempre un piano. Sa sempre dove andare e cosa fare quando la vita ti lancia una palla curva. Deve aver saputo da qualcuno dello spettacolo di merda, perché non ha perso tempo ad arrivare al punto. Ehi amico, disse, con voce ferma, come se sapesse esattamente di cosa avevo bisogno. Ho sentito cosa è successo. Andiamo cene da qui per un po', rilassiamoci, conosco il posto giusto. Non avevo bisogno di pensarci due volte. Sì, facciamolo, risposi. Le parole mi uscirono prima ancora di sapere a cosa stavo consentendo. Restare in quella casa, con tutti i ricordi di Rachel e di quello che aveva fatto. Non era un'opzione, avevo bisogno di uscire, di schiarirmi le idee. Così mi misi Dave vestiti nuovi, mi spruzai dell'acqua fredda sul viso per svegliarmi. E chiamai un taxi che mi portasse in centro. Quando arrivai al posto menzionato da Dave, potevo vedere le luci al neon lampeggiare da un isolato di distanza, proiettando un bagliore rosa e viola sul marciapiede. Non fu difficile capire dove eravamo diretti. Non si trattava esattamente di una festa parrocchiale. L'insegna all'esterno non lo diceva esplicitamente. Ma chiunque conoscesse la zona sapeva di che tipo di locale si trattava. Era il tipo di locale dove le donne ballavano sul palco, dove i drink erano forti. E l'atmosfera era densa di quel tipo di energia che ti faceva dimenticare i problemi. Almeno per un po'. Non sono mai stata un assiduo frequentatrice di questo genere di posti. I locali di Spogliarello, chiamiamoli Moliciosi. Ma quella sera avevo bisogno di distrarmi. Incontrai Dave fuori. E lui mi guardò con uno sguardo a metà tra il sorriso e la compassione. Come se sapesse che stavo per entrare in un mondo diverso. Sei pronta? Mi chiese. Con una voce che mescolava preoccupazione
e incoraggiamento. Certo cesi, risposi, sorprendendomi dell'intensità della mia voce. Ene avevo bisogno. Così entramo in casa. Il locale era poco illuminato. Con el luci l'anpeggianti C dan Zavano nella stanza, a tempo con il basso martellante. Sul palco c'erano donne che si muovevano a ritmo di musica. Con i loro corpi che si contorcevano e ruotavano in modi che facevano impazzire la folla. Era rumoroso, caotico. Il tipo di posto in cui ci si poteva perdere se ci si lasciava andare. Ed era esattamente quello che avevo intenzione di fare. Da feci ordino un paio di drink e trovamo un posto vicino al palco. Passamo metà della serata lì. Tracanando shot, guardando le donne ballar. E per qualche ora riuscì quasi a dimenticare tutto. Non pensavo a Rachel, al matrimonio. O al fatto che la mia vita era appena stata stravolta. Mi interessava solo il momento. Il ritmo della musica. Il bruciore dell'alcol che andava giù. Era il case di cui avevo bisogno per schiarirmi le idee. Per ricordarmi che ero ancora viva. Che avevo ancora il controllo di qualcosa. Anche se si trattava solo della mia indulgenza. Ma la serata non era ancora finita. Dev aveva un'altra idea nella manica. E prima che mi ne rendessi conto. Stavamo salendo su un altro taxi. Direttia un casino dall'altra parte della città. Ora, il casino e il cuore spezzato di solito non fanno d'accordo. È una ricetta per il disastro. Le persone finiscono per sperperare tutti i loro soldi. Si ubriacano e tornano a casa al verde. E ancora più infelici di prima. Ma questa notte era diversa. Quando entramo nel casino, il posto era pieno di energia. Il suono delle slot machine che suonavano. La gente che applaudiva i tavoli. Il tintinnio delle fiches. Tutto era confuso. Ma era esattamente quello di cui avevo bisogno. Dev e io andammo per primi al tavolo del blackjack. Non mi aspettavo molto. Anzi, mi aspettavo di perdere tutto quello che avevo con me. Ma poi accade qualcosa di strano. Iniziai a vincere. Mano dopo mano le carte sembravano cadere a mio favore. In breve tempo. Ero in vantaggio di qualche migliaio di dollari. E mi sembrava di non poter perdere. Passamo alla roulette. Poi al tavolo da poker. E a ogni partita le mie vincite continuavano ad accumularsi. Era surreale. Come se l'universo mi stesse finalmente dando una mano. Dopo tutto quello che era successo. Quando decidemmo di chiudere la serata. Avevo accumulato $82.00. Sì, avete sentito bene. Per alcune persone potrebbe non sembrare molto. Ma per me è stata una cosa che mi ha cambiato la vita. Erano più soldi di quanti ne avessi mai visti in un solo posto. E mi sembrava di essere appena uscito da un film. Il viaggio di ritorno a casa mia in taxi fu diverso questa volta. Non era lo stesso ragazzo che se ne era andato quella sera. Ero ancora arrabbiato, ancora ferito. Ma ora c'era qualcosa altro. La speranza. Forse, solo forse. Questo era il modo in cui l'universo mi diceva che non ero ancora finito. Che avevo una seconda possibilità. La mattina dopo mi svegliai con un mal di testa martellante. E un senso di incredulità.
Gli eventi della notte precedente mi sembravano un sogno. Ma quando controllai le tasche trovai le fix e i contanti del casino. Capisce era stato tutto vero. Trascorsi la maggior parte della giornata in uno stato di stordimento, cercando di capire tutto quello che era successo. I soldi, il club, il casino. Era tutto confuso. Ma era un confuso che non avrei mai dimenticato. Quella notte fu, senza dubbio, una delle più belle della mia vita. Poi, all'improvviso, squillò il mio telefono. Era Rachel. La vista del suo nome sullo schermo mi fece salire un'ondata di rabbia. Ma risposi lo stesso. Curioso di sentire cosa avesse da dire. Cercò di scusarsi, di spiegarsi. Ma non mi interessava. Non la lasciai andare lontano prima di interromperla. Fai a farti fottere le dissi. E poi riatacciai. Quella fu l'ultima volta che le parlai. E non me ne penti nemmeno per un secondo. Passarono alcuni giorni e, mentre la polvere si depositava, iniziai a pensare a cosa far con i soldi. Avrei potuto sperperare tutto in qualcosa di stupido. Ma non ero quel tipo di persona. Non più. No, decisi di fare qualcosa di più intelligente. Qualcosa che mi avrebbe preparato per il futuro. Così ho avviato una piccola società di marketing. Non era un'operazione enorme. Solo io e un paio di persone che avevo assunto. Ma era mia. Avevo molte conoscenze del mio precedente lavoro. E questo mi ha dato una marcia in più. Con mia grande sorpresa, abbiamo iniziato ad avere clienti quasi subito. Il lavoro era costante. I soldi erano buoni e, per la prima volta, dopo tanto tempo, mi sentivo di nuovo in controllo della mia vita. L200. Si sono riflatti i soldi necessari per rimettere in sesto la mia vita. E mentre sedevo nel mio nuovo ufficio, guardando lo skyline della città, mi resi conto che forse, solo forse, tutto sarebbe andato bene. Se un anno fa, mi avessi detto che sarei stato dove sono ora, non ti avrei creduto. Anzi, ti avrei riso in faccia. Ma eccomi qui a gestire la mia attività di marketing. Che sta andando meglio di quanto avrei mai potuto immaginar. La cosa assurda è che tutto è iniziato da quella notte selvagia al casino. La vincita di Ed200 mi ha dato la spinta necessaria per rimettermi in sesto e prendere il controllo della mia vita. E ora, l'azienda sta prosperando. Abbiamo acquisito clienti importanti, di quelli che ti tengono occupato per mesi. Sto guadagnando più soldi di quanti ne abbia mai guadagnati con il mio vecchio lavoro. Ma il successo negli affari non si traduce esattamente in successo nella vita. Mi sono buttato sul lavoro, soprattutto perché l'unica cosa che impedisce alla mia mente di tornare al passato. Ho assunto un piccolo team. Poche persone che hanno la mia stessa voglia di fare qualcosa. Lavoriamo a lungo. A volte facciamo le notti in bianco per rispettare le scadenze. Ma non mi importa. Il lavoro è diventato il mio rifugio. È l'unico posto dove posso dimenticare tutto ciò che è andato storto. È l'unica cosa che posso controllare.
El unica area della mia vita. In cui mi sento davvero vincente. Per quanto riguarda le relazioni, ho deciso che non se ne parla per i prossimi anni. Forse anche di più. Dopo quello che è successo con Rachel. Non mi interessa avvicinarmi di nuovo a qualcuno in quel modo. L'idea di far entrare qualcuno. Di aprirmi di nuovo a quel tipo di dolore. È solo qualcosa per cui non sono pronta. Forse un giorno la penserò diversamente. Ma per ora mi tengo a distanza. Flirto, occasionali, certo. Tutti hanno bisogno di sfogarsi ogni tanto. Ma qualcosa di più? No, grazie. Non è che non abbia avuto opportunità. Da quando l'attività è desolata. Ho incontrato molte persone. Alcune delle quali donne. Che hanno mostrato interesse. Ma ogni volta mi tiro indietro. Mi dico che perché sono troppo occupato. Che non ho tempo per una relazione. Ma in fondo so che c'è dell'altro. E la paura di essere ferita di nuovo. Di dare a qualcuno quel tipo di potere su di me. E qui che entra in gioco lo psicologo. Sì, ora vado da uno strizzacervelli. Dopo tutto quello che è successo. Ho pensato di aver bisogno di un aiuto. Per risolvere il casino che ho in testa. All inizio e roschetico. A cosa poteva servire parlare con un estraneo? Ma mi ha aiutato. Le sedute non sono facili. Scaviamo in alcune cose profonde. Cose che preferire lasciare sepolte. Ma sto iniziando a capire che se non le affronto. Continueranno a trascinarmi giù. Il trauma di Chio Cherich l'ha fatto e ancora presente. Alcuni giorni mi sembra di far progressi. Di andare avanti. Altri giorni mi colpisce di nuovo. E mi ritrovo al punto di partenza. È come se ci fosse una nuvola scura. Che incombe su di me. E per quanto le cose fanno bene nel lavoro. È sempre lì. In agguato sullo sfondo. Lo psicologo dice normale. Che la guarigione richiede tempo. Ma certi giorni vorrei solo urlar. Vorrei dimenticare. Cancellare ogni ricordo di lei. Ma non è così che funziona. Qualche settimana ho visto Rachel. Per la prima volta da quando tutto è precipitato. È stato del tutto casuale. Stavo prendendo un caffè in un piccolo bar del centro. Uno di quelli che non frequento di solito. E lei era lì. Seduta a un tavolo vicino alla finestra. Era con un'amica. Rideva e sembrava che non avessi alcuna preoccupazione al mondo. La sua vista mi colpì come un pugno allo stomaco. Per un attimo rimasi immobile. Congelato. Con il cuore che mi batteva nel petto. Pensavo di averla dimenticata. Pensavo che con tutto quello che aveva fatto. Tutti i tradimenti e il dolore. Non sarebbe rimasto nulla. Ma rivederla ha risvegliato sentimenti. Che non sapevo nemmeno di avere ancora. Il mio cuore affondò. E per una frazione di secondo fogli andare da lei. Parlarle. Che delle perché. Ma non lo feci. Invece, mi voltai e uscì dal bar senza ordinare nulla. Non ero pronta per quella conversazione. E forse non lo sarò mai. È buffo, vero? Anche dopo tutto questo. Una parte di me la ama ancora. E un tipo di amore contorto. Sepolto sotto strati di rabbia e dolore.
MAC. Lo psicologo desce anche questo è normale. Che svanirà con il tempo. E io credo che sarà così. Come ogni cosa nella vita passerà. Ma saperlo non rende le cose più facili. Ho cercato di concentrarmi sugli aspetti positivi. L'attività. Il fatto che sto costruendo qualcosa di reale. Qualcosa di mio. È difficile quando c'è questo costante ricordo di ciò che sarebbe potuto essere. Della vita che pensavo di avere. Alcune notti rimango sveglia a pensarci. A chiedermi cosa avrei potuto far di diverso. A chiedermi se riuscirò mai ad andare avanti. Ma devo credere che lo farò. Devo credere che questo dolore, questo strazio, alla fine svanirà sullo sfondo. Proprio come tutto il resto. La vita va avanti. E così farò anch'io. Ma per il momento. Sto affrontando la situazione un giorno alla volta. Concentrandomi sull'attività, sul futuro e sulla guarigione.